Eravamo 34 quelli dell'Europa League Tutti belli e coi capelli, tranne me Era l'anno della Coppa del 2023 Giuseppe Moligno era un romano come noi Sta crescendo questa rabbia che non va più via Ma ha rubato questa uefa tanto amica mia Sta crescendo come me Il calcio italiano grida vado la chi parla Calciate Murigno che grida viva la Roma Tu dove sei? E' intorno a Taylor dove sei? Il fame di quei giorni miei Per quella Coppa che era a mea A Coppa mia Ma quale amico mio Ma l'immortaci tuo Giuseppe Moligno che è veri Giuseppe Moligno che è vero